Ci potremo gustare anche questa corsa. Partiti! E' in vantaggio Free Track davanti a Railroad, Stria, Puerta Nera, Starry Flag, Tati Sprint, Cross Pinks, Cutnip Fan, Lady Tech, Euforione e Sae Orbine. All'inizio della curva è in vantaggio Starry Flag con all'esterno Railroad. Seguono Stria, Fire Track, Puerta Nera, Cross Pinks, Tati Sprint, Euforione, poco prima dell'ingresso in dittura, Starry Flag e Railroad conducono davanti a Stria e Puerta Nera. I cavalli entrano in dittura con Starry Flag e Railroad. in vantaggio davanti a Puerta Nera, Stria, Free Track, a centropista, Cutnip Fan, seguono Cross Pass, Cutnip Fan, a centropista, davanti a Cross Pinks, Puerta Nera, Tati Sprint, lungo la corda, Euforione e Free Track. In vantaggio, Cutnip Fan, Davanti a Puerta Nera, Tati Sprint, lungo la corda, Edoforione, in vantaggio, Cutnip Fan, davanti a Tati Sprint, Puerta Nera e Cross Pinks. Allora, Cutnip Fan era uno, certamente, delle più attese in questa corsa, la seconda cavalla, forse dopo Free Track, insieme con Railroad, ma, attenzione, grande prestazione dell'ultimo suggerimento, proprio in zona, in pieno recupero, in zona Cesarini, da parte di Piero, ovvero Tati Sprint, che ha corso in maniera ragguardevole e ha concluso al secondo posto, quindi una coppiata tutta rosa, uno Cutnip Fan, dodici Tati Sprint.